3, 2, 1, via! Destra piena 30, destra 4, in sinistra 5, in destra 5, in sinistra 3 media chiude, in destra 5, in sinistra 4 chiude, in destra 4 chiude 3, media 50, sinistra 3, media, chiude, in destra 3, media, non tagliare, in sinistra 2, su cima, 40, destra 4, apre, e chiude, corta, in sinistra 3, 30, destra 2, corta, in sinistra 3, e destra 4, apre, media, 30, sinistra 2, e destra 3, in sinistra 4, in destra 5, in sinistra 4, in curve, non tagliare, su 70, attenzione, destra 2, media, 40, sinistra 5 chiude, in destra 6, 30, sinistra 3, in destra 4, chiude, e sinistra 2, attenzione, stai al centro, attraversa, e destra 5 chiude, per sinistra 4, media, in destra 5, in sinistra 3, chiude, media, 30, tornante destro, 30, sinistra 6, in destra 6, stai al centro, attraversa, e sinistra 4, media, chiude, e destra 3, non tagliare, in sinistra 2, stai a destra, attraversa, per destra 2, in sinistra piena, apre, 50, destra piena, media, stringe, 50, sinistra 5, stai a destra, per sinistra 6, corta, stringe, attenzione, frena, tornante stretto sinistro, allarga all'incrocio, 500, attenzione, freno pesante, per secca destra, 50, destra 2, corta, apre, e sinistra 3, corta, in destra 2, corta, in sinistra 6, chiude 3, lunga, 40, destra 3, media, chiude, in sinistra 3, e destra 4, in curve, su, 40, in sinistra 3, lunga, chiude, 50, sinistra 4, in destra 5, 50, salta, in destra piena, chiude, 6, lunga, in sinistra 5, stringe, destra 6, in curve, su, 40, sinistra 4, media, chiude, 70, destra 3, e sinistra 4, 30, sinistra 1, in curve, su, 60, attenzione, tornante destro, e sinistra 1, media, in destra 2, 30, sinistra 2, chiude, in sinistra 2, stringe, chiude, destra 2, non tagliare, chiude, destra 2, stringi, e sinistra 2, corta, destra 4, in sinistra 3, e destra 4, chiude, 30, attenzione, tornante sinistro, in destra piena, chiude, 4, molto lunga, in attenzione, sinistra 3, corta, chiude, secca, sinistra, 60, destra piena, in sinistra piena, 40, destra 3, apre lunga, 50, sinistra 4, stringe, e destra 4, chiude, e sinistra 4, chiude, in destra 3, e sinistra 6, taglia, poco, in destra 5, e sinistra 6, chiude, taglia, poco, in destra 5, e in sinistra 5, in destra 5, e sinistra 4, corta, all'incrocio, in sinistra 4, corta, taglia, poco, 30, sinistra piena, in destra piena, e sinistra 4, lunga, chiude, in destra 3, e sinistra 4, taglia, in destra 4, chiude, in sinistra 4, e destra 5, frena, chiude, 3, in sinistra 5, pieni, destra 4, e sinistra 4, in destra 5, su cima, 30, sinistra 5, in destra 4, in sinistra 5, stai al centro, tornante destro aperto, in sinistra 4, chiude, in destra 4, corta, e sinistra 4, taglia, in destra 3, e sinistra 4, stringe, in destra 2, e sinistra 5, lunga, chiude, prena, in destra 3, e pericolo curve, stringe, sinistra 5, in destra 6, in sinistra 6, e destra 6, molto lunga, chiude 5, lunga, stringe, e destra 5, chiude 2, e sinistra 4, in destra 5, in sinistra 5, in destra 5, in sinistra 6, in destra 4, stringe, chiude, e destra 3, non tagliare, barriera esterna, in sinistra 4, in sinistra 4, corta, e destra 5, in sinistra 4, chiude, non tagliare, in destra 5, tieni, sinistra 5, corta, 30, tornante sinistro aperto, 30, tornante destro aperto, attraversa l'incrocio, e sinistra 4, chiude 2, 30, destra 2, 50, destra 4, tieni, sinistra 2, apri, non tagliare, 80, sinistra, sinistra 4, lunga, stringe, e destra 5, stringe, in sinistra 5, chiude 3, in destra 5, e sinistra 2, tieni, destra 3, all'incrocio, in sinistra 5, corta, e sinistra 4, corta, in destra 3, lunga, in sinistra 3, in destra 3, chiude, e sinistra 5, e destra 5, stringe, in sinistra 3, in curve, e destra 3, chiude, e sinistra 3, chiude, in destra 4, chiude, in sinistra 3, e destra 4, chiude, In sinistra 3 e destra 4 E sinistra 4 taglia e destra 4 taglia poco E sinistra 4 e destra 5, stai a sinistra 150 Destra 6, in sinistra 6 e destra 6, in sinistra 6, su cima 200 Attenzione, frena, stai a destra, su salta e sinistra 2, non tagliare, stringe 50 Sinistra 3 taglia, in destra 4 taglia poco In sinistra 3 stringi e destra 6 E sinistra 6 taglia e destra 4 In sinistra 4 taglia poco, in destra 5 chiude 4 In sinistra 4 molto lunga E sinistra 3 taglia poco, in frena, destra 2, su rail taglia poco, 70 Sinistra 3 non tagliare, tieni, in destra 3 chiude E sinistra 3, in destra 4 chiude 30 Attenzione, destra 2, tieni, in sinistra 4 E destra 3 frena, per sinistra 2 taglia, apre 100 Sinistra 6, in attenzione, destra 3 chiude 30 Destra 4, in sinistra 3, non tagliare Attenzione, destra 3 stringe, stai a sinistra, non tagliare 50 Sinistra 3, tieni, in curve E destra 4 molto lunga, chiude 3 Sinistra 5, in destra 3, non tagliare E sinistra 4 lunga, stringi, 200, su salta Attenzione, frena, destra 2, taglia 100 Salta, stai a sinistra, in destra 4 E frena, sinistra 3, chiude, tieni, in destra 3, media, stringi, 80 Attenzione, frena, sinistra 2, apre, non tagliare In destra 4 lunga E sinistra 3, non tagliare, in destra 4, media, su cima E sinistra 3, contropendenza, tieni, in destra 4, stringi, media, stringi E sinistra 4, apre, stai a sinistra, in destra 3 In sinistra 3, chiude, 50 Destra 3, taglia poco, 100 Sinistra 3 lunga, in destra 4, stringi, 50 Frena, sinistra 3, in curva, in destra 4 E frena, sinistra 3, in destra 3, taglia In attenzione, sinistra 2, stringi, 50 Destra 2, taglia, in sinistra 5, lunga, stringi E destra 4 In attenzione, frena, destra 2, taglia, in secca sinistra, 100 Destra 3, non tagliare, e frena su ponte, per pericolo, destra 1, 100 Sinistra 3, taglia, in destra 4, all'incrocio E sinistra 3, in destra 4 E sinistra 4, per arrivo E sinistra 3, taglia, in destra 4, all'incrocio